Bentrovati e bentornati a Storia, il programma che quotidianamente cerca di raccontarvi un po' della storia dell'Occidente per poter capire di più il presente che ci circonda. Abbiamo introdotto in questa nuova avventura la figura di Dioniso. Dioniso diventa protagonista intorno al VII-VI secolo a.C. di un culto vero e proprio, il culto dionisiaco, e questo culto dionisiaco vive dell'eccesso, vive dell'ebbrezza, vive della straordinarietà. Ebbene, questo culto dell'eccesso, questo culto dell'ebbrezza, questo culto della straordinarietà si completa, si conclude, potremmo dire, con quella che è la vicenda umana, con quella che è la vicenda biografica di Dioniso. Dioniso appartiene a un mito che dice, alla fine di questo mito, che il culmine del dionisiaco, il culmine della vicenda biografica di Dioniso, altro non era che il disgregarsi. Dioniso viene fatta a brandelli, Dioniso viene straziato, Dioniso viene disgregato in 1000 pezzi. Era questo che in qualche modo affascinava l'uomo greco. L'uomo greco era affascinato da qualcosa di misterioso, da qualcosa di profondamente irrazionale, da qualcosa che aveva il suo confine con il piacere e con la violenza. Questo è un tema assolutamente importante e sopraffino da poter trattare insieme, perché spesso e volentieri il mondo greco viene trattato un po' come un santino, come qualcosa di cui si conosce tutto, di cui si inquadra tanto e di cui in qualche modo molto può essere compreso. In realtà un aspetto centrale del mondo greco è questa pulsione profonda, pulsione sotterranea, pulsione mai totalmente scontata per che cosa? Per l'irrazionale. Per l'irrazionale, dove l'irrazionale non è soltanto quello che non si riesce a comprendere, ma è l'irrazionale inteso come istinto irrazionale, come il dolore, come la violenza. C'è qualcosa che attrae l'uomo greco verso il dolore, verso la violenza, verso questa disgregazione, verso questa fara brandelli che era tipico del dionisiaco. Le furie dionisiache erano proprio quelle furie che straziavano i corpi e i cadaveri degli animali in 1000 pezzi, facendoli a brandelli. E parte del culto dionisiaco consisteva proprio nel fare a brandelli corpi animali. Ecco, in questa violenza, in questa rabbia assolutamente incomprensibile per noi contemporanei, ci sta un passaggio, ci sta un segreto della cultura greca che abbiamo bisogno di comprendere e di approfondire con più attenzione. Ne parliamo sempre qui, ne parliamo domani, qui a Storie.